Vai zio! Oh allora bambia che cazzo stai passando? L'aricchio è tutto! L'aricchio è tutto! Ah poverino! Smetti la bambia! C'è la nuova! Vai Dado! Salta anche Babelius! Oh zio! Vai Dado! Dio cane! Pippi qua dentro! Dio cane al prossimo! Salta un po' più in quadro! Al prossimo tenete attivo se la fai! Sto lasciando il video? Non sto riprendendo te! Vai! Oh! E se la fa! Un applauso all'assistente!